no comba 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 si sono troppati tutti i diamanti prima trattate il respiro se dovete proprio respirare comba che è successo comba conviene che vai qui sotto ormai e poi andiamo al mirage vai qui sotto e prendiamo il mirage sempre se non ci va gente oddio mei dei comba guardate lo soffermato io mi ha presto ad eseguire un salto quantistico si vuole a prendere la camera arriva ma come spara ma come giocano oh è il tp! non mi prendo il tp! vi ho confermato una break, c'è una bunga vabbè ma stai là? si hanno aperto il ponte dietro di noi ma chi è? mamma mia! il panico sono individuato mi dò una zitta amata ostile, vicino siete lontani, siete lontani prendo il fuoco sul nemico è bianco! la squadra ci attacca amici ho ucciso un nemico ho credo c'è una tre persona sbrigatevi dobbiamo muoverci come va? dove ne ho messo il mercato? questo lo prendo io quelli che ci stanno sparando fuoco fuoco buccano, buccano è quasi era fado risparo sono in dravola ricarico gli scudi ricarico gli scudi ricarico gli scudi mi sto riparando è un draffadono mi stanno sparando Mi stanno sparando Ricarico Devo beccare Beh ha beccato, ha beccato, ha beccato No Ricarico gli scudi Dove devo usciare? Uno di giocati va Lancio una stella arc Ricarica gli scudi Ricarica gli scudi Eh vabbè Siamo a terra Mi stanno sparando Pucia pucia Non è vero Mi stanno sparando Sono in trappola Sono in trappola Mi stanno sparando Sto ricaricando Sono stato abbattuto Non ho batteri Non cazzo Non ho batteri Ho mancato il bersaglio solo una volta Ho mancato il bersaglio solo una volta Non ripeterò l'errore Sì Vabbè combate lo chiamo qua Non c'è che l'ho messo Ci sono pure siringhe Ci sono pure siringhe Sono venuto a salvare la situazione Forse Ci sono un lì Mi staggia Mi staggia Mi staggia Mi staggia Ci sono un lì Prendi freddo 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 dove sei? raga ma te l'hai persa! Correte! Sono alla mia sinistra, prima accantata Eh! Devo darmi una sistemata! Somma non te la potevi carfetano a blu, mannaggia la m***a! Oddio è vero eh, mi sono sentito Davanti a me! Davanti, davanti! Brucialo, brucialo tutti, brucialo tutti, brucialo tutti Grazato uno, grazato uno! Non vado per it, loccato, loccato, loccato Qua dietro lo da me M-n-n-n-n-n! Alla per surfare! Madre di alta, madre di diioos Madre di dioos Non ci credo Non ci credo Mamma mia, voglio ridarmi con la Urzi, con la Termite, sulla Urzi, disintegrati. Brocco, pure tu faci il prevo. C'è una cazzo l'assistenza. Andiamo laggiù. Mi stanno sparando. Quanto mi fa sboccare il treppere sul Nemesis. Un'altra squadra, c'è attacca. Mi sparano, amici. Guardatemi, guardatemi. Ce n'è uno, fai da qui. No, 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 no. È uno che mi stava pigliando a angolo. Vabbè, tranquillo, tranquillo. No, ma basta che state... Flash, flash, flash! Si, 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 si. Un pull arrivo. Salto quantissimo, arrivato. Da me. Dove è andato? Sto spingando un nemico. Un nemico distrutto. Sto, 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 sto. Nemico ucciso. Io lo so vieno dopo. Raga, il treppere sul Nemesis mi fa sboccare, raga, devo cambiare l'arma. Davanti, davanti. 120. Guarda bene. Vedo un nemico. Un'altra squadra si sta attaccando. Ricarico gli scudi. Dobbiamo mettere balloon, penso. Scusa, a sinistra. Quei nemici, mi stanno sparando. Ricarico gli scudi. Sono ricaricando gli scudi. Oh, qua, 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 qua. Versaglia da questa parte. È locked in, è locked in. Uno. Non abbiamo visto. Trombato, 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 trombato. L'ho uscita. È là sotto. Adesso dovrei scavalcare. Quanto fa? Fatto. Eh, cazzo. Fatto. Fai tono qua, fai tono qua, fai tono qua. Ok? Ah, di là? Ok. Mi ha. Mi ha vicino, mi ha vicino. Non ho nade, eh. Mi sono demorando. Allora. Mi ha vicino, mi ha vicino. Mi ha vicino, mi ha vicino. No, na, ci siamo, ci siamo. È un po'. Ho rotto lo scudo a questa pista. Ora vediamo cosa hanno lasciato per noi. Ho rotto la lampa, questi boss. fantastico l'anello è vicino meno di un minuto direi che questo viene come non è un nemico mancano solo 30 secondi l'anello è vicino ma c'è nel club vieni con me con me sono qua in opere craccato qui dietro riuscivo a prendere angolo ok la lob è scappata la lob è scappata qua c'è mi sa che c'è solo una rampart puxate puxate la puxate la puxate la bellang siete i campioni apix e non si molla un cazzo non si molla un cazzo si recupera il panel e si vince il game a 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